E' in siciliano e si chiama Peggio di Mare. Con chi vi cuaccio peggia stamattina, e li cuocchi, con tanto sentimento e poesia, quasi carinciai di civilia, tutti i pedizzi ero creato, tutti i terri che avevano toccato. E li cuocchi, con tanta gelosia, e chi di cuaccio peggia avevano svegliato la mia fantasia. Grazie.